No, dobbiamo... Eh, che bello, riposo. Vai! E si comincia? Quasi. Noi siamo sempre i blu comunque, eh. I rossi poche volte. Devono variare un po' queste cose qua. No, maledetto. Natale. Naya, che botta! Vada, vai, vai. Me la metti al centro. Scusami. Scusami. Miiii. È una gara clandestina. Crash ctr facciamo. Dunque farò una serie, una serie, André, su Rocket League. Metterò, tipo, partita 1, partita 2, come su Project Cars, come si titoli ho messo. Che volo! Che volo! Guarda! Oh, sì! Non ce la fa? No! Ma sempre sta cazzo di traversa! Sempre! No! L'ha parata! No, no! Traversa! Ha fatto traversa! Te lo dico io! Io ho visto traversa lì, eh. Non l'ha parata. Io ti dico che l'ha parata. No, no! Io l'ho visto io, cazzo! Lui l'ha assaltato e non ce l'ha fatta neanche. Cazzo, para! I fagiani, para! Si dovevessi volare! Para questo, stronzo! Chi è? Guarda lì che gol! C'eri anche te! Poteva essere tuo! Poteva essere! Però ho detto, no, il mio amico lo faccio io! Guarda che bello! Vai, Andre, questa è tutta tua! Non è vero! Perché sei andato sotto la palla, dovevi aspettare! Maledetto! Ma la riesco a prendere o no? Ma ho fatto gol lì! Guarda che bel gol però, Andre! Che cazzo! Guarda ora! Non dici niente! Ci sono delle cose particolari su Ubisoft! S4 per la connessione! Tu pensa ancora alla connessione? Sì! Ma ormai si è segnato! Buona sera cosa mi... mi senti venuto a capare? Mh. Poi pronto! A fare il cablaggio diretto! Che cos'è? A fare un cavo Ethernet da un Giga, direttamente su... E se non è poi quello, è la connessione, Andre? No, Stefano, ho collegato il computer con un cavo diverso Alla modulo della Vodafone Mi va a 900 MB Minchia Allora, può essere alla Play, c'è ragione anche te Io ho preso un cavo cinese a internet, non fa un cazzo Mi ha detto Simo di non prendere questi cazzo di cavi cinesi che non vanno bene Mi ha consigliato un cavo, mi ha consigliato che non mi ricordo più Però è un cavo buono Un cavo che mi fa arrivare un po' di giga in più, me le fa avere Ma dai, bastardo, l'ha parata Adesso ho fatto perdere un po' di tempo, ho fatto Va bene, va bene Abbiamo vinto, Andre Bella